Sing me to sleep, sing me to sleep. I'm tired and I want to go to bed. Sing me to sleep, sing me to sleep. Try to wake me in the morning, 'cause I will be gone. Don't feel bad for me, I want you to know. Deep in the cellar. Che c'è? Pronta la cena. Arrivo. Torna da me. Sai che oggi ha chiamato la tua insegnante? Ah sì? Eh sì. Marco dice che non ti presenti a scuola da una settimana. Era preoccupata, voleva sapere se è tutto a posto. Allora Marco? Allora cosa? Marco, dov'è che vai tutte le mattine anziché andare a scuola? Non sono affari tuoi. Ma non sono affari miei. Marco, io sono tuo fratello. Non sono affari tuoi! Marco, ascolta. Lo so che è dura. Lo è anche per me. Ah sì? Lo è? Marco, ma come fai a dire queste cose? Era anche mia madre, Marco! Allora mi spieghi come fa ad andare avanti come se niente fosse successo? Come fa ad andare avanti con questo peso? Sembra come se non te ne importasse niente, sembra come se non ci soffrissi. Ma certo che ci soffro, ci penso ogni giorno. Ma sono un adulto e so che la vita va avanti e non ti aspetta, Marco. Non la buttare via così. Sono passati 6 mesi ormai, Marco, è ora che ti svegli. Svegliati, Marco, svegliati. Anche mamma vorrebbe che ti svegliassi. Mamma è morta. Non ho più fame. Dove vai, Marco? Esco. Dove cazzo è? Vabbè. Ah, porca puttana. Cazzo. Oh, mezz'ora che sono qui. Ho avuto un po' di problemi a casa. Ma tutto a posto, che problemi hai avuto? Story, guarda, non ti preoccupare. Beh, allora vuoi vedere una cosa? Cosa? Ma che ci fai? Dove l'hai presa? L'ho trovata nel cassetto di mio padre. Ma perché l'hai portata qua? Vabbè, te la volevo far vedere. Cioè, poi non si sa mai, oggigiorno, sulle strade, la gente strana. Che c'è? La gente strana. Vabbè, dimmi cosa è successo a casa.
Sempre le stesse cose, sai, mio fratello mi fa: Marco, ti devi svegliare, non puoi andare avanti così, la vita non ti aspetta. Ancora. Ma non capisce, non capisce. Cioè, io ho visto mamma morire davanti a me, non capisce, non so che fare, sono distrutto. Sì, ma non sei più un bambino, sta a te decidere se svegliarti o no. Ascolta, ti va? Ora. Certo, ora. Se non ora, quando? Ma non c'è senso ora, ma... Dai, su. Ma io mi fumo una sigaretta, guarda. Porca troia. Cazzo. A posto? Dammi una sigaretta. Ci sei, sì? Bisogno di rilassarmi un attimo. Ci sei? Ma te ci pensi al futuro ogni tanto? Tra 10-20 anni, ma... Cioè, secondo te saremo ancora amici? Spero per te di no. Dai, ma fai il serio. Nel senso, non lo so, una famiglia, un lavoro... Cioè, non voglio stare qua a bere, a fumare tutti i giorni. Nel senso, dai, il futuro ci dovrà riservare qualcosa. Jeff! Oh! Jeff! Jeff! Oh! Jeff, ci sei? Ho bisogno di un'ambulanza. No, c'è un mio amico che si sente male. Si è fatto di cocaina, ma non so se... Per favore, sbrigatevi. Marco, sono le 6 di mattina, dove sei stato? Marco! Deep in the cell of my heart I really want to go. There is another world. Mamma è morta! Sono passati 6 mesi ormai, Marco. Marco, è ora che ti svegli. Svegliati, Marco, svegliati. Sai, mio fratello mi fa: Marco, ti devi svegliare. Sta a te decidere se svegliarti o no. Se svegliarti o no. Sta a te decidere se svegliarti o no. Anche mamma vorrebbe che ti svegliassi. Torna da me. Sei svegliato. Finalmente sei tornato da me. Mamma, sei tu?